Disney Junior presenta un magico momento di Dottoressa Peluche Nessun giocattolo vuole giocare con Bronti perché ha l'alito cattivo Quale sarà il motivo? Oh vorrei tanto un abbraccio, voglio dire una coccola Ci penso io Puoi farcela ragazza Grazie Bianchina, adesso mi sento molto meglio Ops, scusa Bronti Cosa sono? È uno spazzolino da denti e questo è il dentifricio Devi spremere un po' di dentifricio sullo spazzolino, così vedi Poi devi strofinare questa parte dello spazzolino sui tuoi denti e poi... Non voglio, non voglio mettere quella roba in bocca Bronti, non vuoi più aprire la bocca? È davvero un peccato Perché dopo aver lavato i denti ti senti molto meglio Hai ragione Dotti, lavarsi i denti è fantastico Io lo faccio due volte al giorno per togliere tutti i piccoli pezzettini di cibo dai miei denti Ehi, magari potremmo lavarci i denti tutti insieme Potremmo fare una festa a spazzolino Una festa? Una festa a spazzolino? Posso venire? Dove si va? Che si fa? Che mi metto? Bronti, ma certo che puoi venire Forza, su, dai lo spazzolino! Già ce l'hai! Dobbiamo spazzolare e dopo risciacquare Così la bocca splenderà È già! Ecco il nostro motto Lava su, vai sotto Ogni volta che ti va Ananas, fragola, non esiste regola Se scegli il gusto che puoi tu Lava su, dai! Non dimenticarlo mai! Dobbiamo spazzolare e dopo risciacquare E la bocca splenderà Che bello! Dobbiamo spazzolare e dopo risciacquare Lavate i denti con noi! Avevi ragione, Dotti! Lavarsi i denti è davvero divertente Ed è anche molto piacevole! Dai un'occhiata! Wow! Fantastico! Il mio alito ora è fresco e profumato, giusto? Oh! Anch'io voglio vedere i miei denti! Un drago! Aspetta! Sono io, sì! Visto che Dotti ha curato la mia salame alitosi Vi piacerebbe, ecco, giocare ancora con me? Puoi scommetterci! Certo! Certo che ci piacerebbe! Venite fuori, ragazzi! Bronti è guarito ora! Ne sei proprio sicuro? Di qualcosa, Bronti! Avere l'alito cattivo è stata dura! Com'è adesso? Mmm! Sa di menta fresca! Ve l'avevo detto! Ahah! Profuma di buono! Fresco, Bronti! Io mi sento molto meglio Grazie dottoressa, è tutto merito tuo Mi sento uno splendore Lo so che la migliore sei tu Ed il problema non esiste più Anche il mio alito si sente meglio Avere un alito fresco è importante E per divertirti di più Assicurati come Bronti Di lavare i denti tutti i giorni Divertiti con tanti magici momenti E non perdere la serie Dottoressa Pelus A Disney Junior A Disney Junior Lo so che la magna è potente Dottoressa Pelus